Pian piano che gli anni passavano, Margherita iniziava a risentire sempre di più delle attenzioni della vecchia zia. Se si attardava a fare qualcosa, subito Clotilde voleva sapere se stava bene, se aveva bisogno di aiuto. Se voleva stare sola, sua zia le concedeva al massimo 10 secondi. La trattava come una bambina e le diceva sempre di rimanere con lei perché era l'unica che si occupava di Margherita tanto bene. 20 anni dopo la peste era terminata e la giovane Margherita viveva con la sua vecchia zia da tutta una vita. Un giorno, mentre pranzavano, Margherita decise di provare per l'ennesima volta a chiedere alla zia il permesso per uscire da casa sua e godersi una vita decente. Clotilde parve sorprendersi. Perché? Io non ti ho dato una vita decente, signorina? I tuoi genitori sono morti di peste quando sei nata. Io sono stata l'unica della famiglia a ospitarti sotto il mio tetto, sopportare ogni tuo capriccio, curare ogni tuo raffreddore, darti sempre colazione, pranzo e cena nutrienti. Ti ho sempre trattata con cura, ti ho vestita, ti ho sempre fatto il bagno. Quando eri piccola dicevo alla servitù di cambiarti i pannolini, ti ho sempre fatto fare biscotti che ti piacciono tanto. Ora, ti sembra giusto abbandonarmi come se fossi un sacco di letame e andare a vagabondare chissà dove? Proprio io, che per te oltre che una zia sono stata quasi una seconda madre? Non esiste, Margherita. Tu starai a casa mia finché non decido io se puoi uscire e per il momento devi stare qui. Certo, non nego che certe volte sono stata un po' severa, lo comprendo perfettamente, mia cara. È solo che ti voglio molto bene. Sei l'unica nipote che ho, non voglio perderti. Sei giovane e il mondo per te è ancora troppo pericoloso. Margherita provò a spiegare a Clotilde che le cose erano ben diverse da questa prospettiva, ma l'anziana signora non parve sentire le proteste di sua nipote. Allora Margherita salì in camera sua e pianse. Non poteva vivere così, non con una donna così ossessiva, non con un mondo da esplorare a sua disposizione, non come una bambina. Ed era inutile insistere. Margherita sapeva bene che se Clotilde si arrabbiava per lei si sarebbe messa male. Un paio di volte da piccola aveva fatto arrabbiare sua zia e quest'ultima come punizione l'aveva chiusa a chiave in camera sua per un paio di giorni al massimo. Certo, Clotilde non faceva questo con cattiveria, o almeno quasi mai. Con Margherita lo faceva solo per renderla obbediente. Era con i poveri che se li sbatteva nei sotterranei, era per farli morire atrocemente e per sfogare la sua crudeltà repressa. Margherita aveva visto come venivano trattati i poveri da sua zia e certe volte ammetteva che nonostante fosse sangue del suo sangue, di Clotilde aveva un pochino paura. Quel pomeriggio ci sarebbe stata una grande festa a Milano e ci sarebbero andati tutti. Gente povera, gente ricca, gente onesta, gente disonesta. Tutti sarebbero andati ad una festa in maschera che si teneva in piazza. Margherita chiese alla zia se poteva andare alla festa e Lady Clotilde iniziò con il solito discorso. Spero tu non voglia andarci da sola, cara. Se poi ti perdi, se incontri dei vagabondi che ti fanno del male, se ti imbatti in sconosciuti che... No, io vengo con te, non sia mai. La festa si sarebbe tenuta alle 2 di pomeriggio e sarebbe durata fino alle 10 di sera. La gente avrebbe potuto fare tutta la baldoria che voleva. Margherita non voleva lasciarsi scappare questa occasione. Certo, era imbarazzante per una ragazza di 20 anni andarci con una zia che la considerava ancora una bambina di 6, ma in fondo non aveva scelta. Non c'era alternativa. O si andava alla festa con la zia o si stava a casa con la zia. Clotilde non si sarebbe mai fidata a lasciare Margherita a casa mentre lei andava alla festa o il contrario. Margherita era scocciata, ma capì che non c'erano alternative. Quel pomeriggio alle 2 la gente iniziò a radunarsi in piazza. Mentre si mettevano in cammino la zia fece a Margherita le classiche raccomandazioni: stare sempre attaccata a lei, non andare in giro per conto suo, non parlare con gli sconosciuti, non dare confidenza ai mercanti di passaggio, darsi contegno, mostrare che loro a differenza dei popolani erano signore di alta nobiltà, eccetera eccetera eccetera. Un fiume di raccomandazioni così noiose, pesanti e ripetitive che Margherita avrebbe volentieri ignorato, visto che era da quando era nata che continuava a ripetergli le stesse identiche cose. Quel giorno entrambe erano estremamente eleganti. Clotilde aveva addosso un lungo abito nero stretto in vita da una cintura di velluto viola.
Margherita invece indossava un abito celeste stretto in vita da una cintura color panna. Una volta arrivata in piazza, Lady Clotilde vide che c'era una sua vecchia amica in strada e andando verso di lei ordinò a Margherita di non allontanarsi per nessun motivo. Margherita si guardò intorno per 5-10 minuti. Certo, era una festa molto bella. Tutti erano vestiti molto elegantemente e c'era molta gente che rideva, cantava, ballava e scherzava nella strada. Dopo un po' Margherita iniziava ad annoiarsi. A un certo punto un ragazzo sui 25-26 anni al massimo attirò la sua attenzione. Aveva un'aria simpatica. Il ciuffo di capelli castani gli ricadeva sugli occhi, marroni come il cioccolato, ed era vestito con una camicia blu, dei pantaloni marroni non troppo sporchi e scarpe nere. E Margherita vide che era un contadino. Più precisamente un contadino che vendeva cavoli. Il ragazzo si presentò cordialmente. Buongiorno signorina, mi chiamo Guglielmo, vuole assaggiare i miei cavoli? Fanno bene e sono buoni se conditi con aceto e olio. Margherita si presentò. Piacere, Margherita Rossi. Sono qui alla festa con una mia vecchia zia, però ora è con un'amica a parlare. Dimmi Guglielmo, è da tanti anni che vendi cavoli? Cioè, sei solo un ragazzo? Lui rispose: Ah, da quando ne avevo 20. Sono andato via di casa all'età di 18 anni per guadagnarmi da vivere. Mi sono trovato questo lavoro e ho girato tutta Milano. Alcuni non mi comprano neanche un cavolo, dicono che puzzano, hanno un cattivo sapore. Le assicuro, signorina, che io mangio minestra di cavoli da tutta una vita e le posso assicurare che non sono assolutamente così tremendi. Margherita stava per rispondere, avendo già preso in simpatia quel ragazzo, ma sentì qualcuno stringerle il braccio. Si voltò e c'era sua zia che la fissava con occhi di fuoco. Clotilde ordinò: Vieni via, Margherita. Questo ragazzo è inferiore a noi, pensa è un volgare contadino, ma per di più un venditore di cavoli. Figurati se c'è lavoro peggiore. E poi, mia cara, te lo dico sempre, i vagabondi non meritano la confidenza di noi nobildonne. Detto questo, la severa nobildonna portò via di lì Margherita. Guglielmo restò a guardare. Quindi la ragazza era una nobildonna. Certo, era estremamente affascinante. Però era troppo in alto per uno come lui. Margherita chiese alla zia, mortificata: Scusa zia, ma perché mi hai portato via? Era un tipo così simpatico. Lady Clotilde, quasi scandalizzata, rispose: Margherita, per l'amor del cielo, tu sei una nobile! Non ti permetterò di fare amicizia con gente volgare come un venditore di cavoli! Lascialo perdere, non ne vale la pena. Margherita consentì, ma in cuor suo era triste. Quella sera Clotilde riportò Margherita a casa e dopo cena andarono entrambe a letto.